Almeno Dejanira Di lei è sovrappiante Spero che non ci sia una deficiente perché a me la deficiente mi irrita Senta memorizzare il suo nome considerato che ho difficoltà anche a considerarla Una cosa spaventosa Dejanira? Ma statti zitto Dejanira? Due parole spicciche in italiano che stai dicendo? Dejanira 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 Dejanira